Santa Maria della Notte, Don Tonino Bello, Santa Maria, Vergine della Notte, noi ti imploriamo di starci vicino, quando incorpe il dolore si ricorpe la cosa, si vila il vento della disperazione, e sovrascano sulla nostra esistenza il cielo vero e diverso, o il stretto delle delusioni, o l'ala stretta della morte, fitta le città e dedica le tente, nell'ora del nostro calvario tu che hai sperimentato la inglese del suo, stendi il tuo mando su di noi, sicché, fasciati dal tuo respiro, ci sia più sopportabile la lunga attesa e la libertà, all'eggirci con carezza di madre la sofferenza dei malati, riempiti presenze amiche e distretti il tempo amato di chi è scuro, spegni i focolari dell'ostalgia nel cuore dei naviganti, e offri loro la spalla perché di poi ci non cade. Presenta ad ogni male i nostri canali, che faticano in terre lontane e conforta con valeno sfuggente degli occhi chi ha perso la fiducia nella vita. ripeti ancora oggi la canzone del Magnificat, gli annunci assalitamente l'ingiustizia a tutti gli oppressi della teoria, non ci lasciare soli nella notte, assaludiate le nostre volte, anzi, se nei momenti dell'oscurità ti metterai in vicino a noi e ci sussurrerai anche tu, vecchia dell'avvento, stai aspettando la luce, le sorgenti del pianto si districcheranno sul nostro corpo, e sveglieremo insieme la vita, e così sia.